Ok. Ok, buonasera, di nuovo siamo riuniti attorno alla parola del Signore per lasciarci sorprendere dalla parola del Signore. Dunque, benvenuti a tutti voi a questo studio biblico di stasera. Vogliamo cominciare nella preghiera. Signore eterno, tu dici che la tua parola è una lampada ai nostri piedi e perciò vogliamo scrutare la tua parola, ricevere la tua parola e lasciare la tua parola illuminare la nostra strada. Signore, ti ringraziamo perché hai voluto darci una luce per illuminare la nostra strada e così vediamo dove mettere i piedi nostri. Ti ringraziamo per il nostro privilegio stasera di poter aprire i nostri cuori, le nostre orecchie e ricevere il tuo pensiero. Tu dici che sono delle cose che lo Spirito ci ha rivelato e vogliamo lasciare il tuo Spirito rivelarci il tuo pensiero. Non sono delle cose che sono venute alla mente umana attraverso la logica umana, ma sono delle cose che tu hai preparato in anticipo e che ci riveli per permetterci di vivere il tuo progetto, di vivere meglio, di vivere fuori dal comune, perché Gesù era fuori dal comune. Grazie di benedirci stasera nel nome di Gesù. Amen. Allora, stasera volevo continuare questo studio che ho cominciato martedì scorso, che continuerò martedì prossimo, sul tema di seguire le orme di Gesù. Il versetto nel quale si parla di seguire le orme di Gesù si trova in 1 Pietro 2 al versetto 21, dove è scritto: infatti a questo siete stati chiamati, poiché anche Cristo ha sofferto per voi, lasciandovi un esempio perché seguiate le sue orme. E allora, come l'ho già detto la settimana scorsa, ci sono diverse strade sulle quali Gesù ha camminato e sulle quali possiamo seguire le sue orme. E ne ho scelto 5 e le svilupperò stasera. Continuo questa strada che si chiama servire. Gesù ha scelto di servire piuttosto che essere servito. E per noi è importante saperlo perché è un modo di vivere che è agli antipodi del modo di vivere del mondo. Nel mondo tutti vogliono essere serviti e nessuno vuole servire. Invece Gesù è venuto per servire e non essere servito. Vi ricordate che avevamo letto questo testo di Marco 10:45? Poiché anche il figlio dell'uomo non è venuto per essere servito, ma per servire e per dare la sua vita come prezzo di riscatto per molti. Dunque questa idea di servizio è tipicamente rivoluzionaria nel mondo del pensiero umano. E allora abbiamo parlato l'altra volta del re servitore. Abbiamo parlato anche dei discepoli chiamati ad essere servitori e abbiamo anche parlato di servire a 360 gradi nella nostra vita. Poi stasera vorrei parlare del servizio nella coppia, vorrei parlare del fatto che Gesù non disprezza chi serve, vorrei parlare di sindacati, vorrei parlare di domestici speciali, vorrei parlare anche dell'esempio del servizio di Marta e dell'esempio del servizio del figlio maggiore nella storia del figlio prodigo. E dunque diversi aspetti del servizio che ci sono proposti nella Bibbia e che ci fanno pensare, perché il nostro modo di pensare deve essere alimentato dalla Bibbia. La Bibbia ci dice che come il cielo è elevato sopra la terra, così i pensieri di Dio sono elevati sopra i nostri pensieri. Passare tempo a studiare questo libro significa accettare di non avere i pensieri giusti spontaneamente e di ricevere il pensiero di Dio e di vivere il suo progetto. Allora stasera volevo soffermarmi su questo tema, servire
della coppia. E nelle coppie ci sono molti conflitti, non penso di tradire nessun segreto. Tutte le coppie ci sono molti conflitti e parmi questi conflitti certi provengono dal fatto che il sentimento dei protagonisti è che l'altro prova a schiavizzare l'uno. E dunque c'è questo sentimento, l'altro o l'altra si approfitta di me e mi fa fare sempre tutto il lavoro e non fa niente e mi fa fare, e allora questo sentimento di essere schiavizzato dall'altro o dall'altra può essere forte, e non dico che non è il caso perché è la natura umana. E allora Dio vuole entrare nelle nostre coppie e vuole sostituire questa natura umana con la natura di Gesù. E questo deve cambiare il nostro atteggiamento verso il nostro coniuge. Volere schiavizzare gli altri è un comportamento carnale, e non volere servire gli altri è anche un comportamento carnale. E dunque siamo pieni di comportamenti carnali. Invece Gesù aveva un comportamento spirituale, in quanto non era venuto per essere servito, ma per servire. E allora Gesù ci dà una strada e ci chiede di seguire le sue orme, servendo anche nella nostra coppia, nella nostra famiglia. Gesù ci invita ad abbandonare i comportamenti carnali che ci vengono spontaneamente, perché sono la natura di Adamo che viene a galla. E la Bibbia ci dice che questi comportamenti carnali devono essere crocifissi e dobbiamo rivestire l'uomo nuovo che si rinnova di giorno in giorno. E allora Gesù era straordinario nel suo atteggiamento verso il servizio e ci chiede a tutti i suoi seguaci di essere gente straordinaria, che vive un progetto straordinario. È ordinario rivendicare di essere servito e è straordinario di servire. E allora mi viene di dire: vuoi essere un marito straordinario? Servi. Vuoi essere una moglie straordinaria? Servi, perché così ha fatto Gesù e sono le orme che ha lasciato. Quando i due coniugi hanno deciso di camminare nelle orme di Gesù, entrambi servono e ci sono meno conflitti a casa. Sembra facile dirlo, e metterlo in pratica può prendere anni, perché per crocifiggere la carne, per spodestare l'ego e installare Gesù nella nostra vita non è facile. Nella nostra testa si fa in pochi minuti, ma nella realtà ci vuole molto tempo. Gesù non vuole conflitti tra di noi e perciò ci ha lasciato tracce, orme, e nelle sue orme impariamo a servire. Servire una persona amata non dovrebbe essere troppo difficile, però la realtà è che l'amore ha i suoi limiti e si logora, e abbiamo bisogno che lo Spirito Santo rinnovi il nostro amore verso il coniuge. Il diavolo sa che la coppia è un progetto di Dio, e il diavolo fa di tutto per distruggere il progetto di Dio. Il diavolo ha un obiettivo solo, è di uccidere e distruggere il progetto di Dio. E sa benissimo che toccando la coppia fa stragi, e noi vogliamo imparare a resistere al diavolo. Le coppie cristiane imparano spesso the hard way, in modo difficile. Le coppie cristiane imparano spesso che bisogna lottare non l'uno contro l'altro, ma lottare contro il diavolo che vuole distruggere il progetto di Dio. Allora, per noi, per voi che avete delle difficoltà nel servizio, nella famiglia, nella coppia, c'è una buona notizia. Gesù ha lasciato delle orme e ci invita a seguirlo. Il paragrafo dopo è: Gesù non disprezza chi serve. Anche questo è rivoluzionario, perché nel mondo chi serve è di solito disprezzato.
c'è una gerarchia sociale con dei titoli che fanno sì che chi è più alto ha il diritto di disprezzare chi è più basso. E Gesù viene a dire che non funziona così nel regno di Dio. È una rivoluzione. Gesù ci chiama a cambiare il nostro punto di vista e a non disprezzare, perché lui non disprezzava chi serve. E dunque seguire Gesù, ma camminare nelle sue orme, significa imparare a non disprezzare chi serve. E, per esempio, nella nostra società la donna di servizio è spesso considerata come una poveraccia e c'è un po' di disprezzo verso di lei. Dio invece non disprezza la donna di servizio. E questa è una buona notizia per la donna di servizio, no? E io direi, in questi tempi di coronavirus abbiamo lodato le infermiere, abbiamo lodato i dottori, e c'era qualcosa da lodare perché hanno fatto un lavoro splendido. Pochi sono quelli che hanno incluso nel team che ha fatto grandi lavori la donna di servizio. Certi ci hanno pensato, però non tutti. E vorrei dire che Gesù, lui, include la donna di servizio, quella che fa il lavoro umile, quella che è disprezzata. E Gesù non la disprezza. Gesù non disprezza nessuno. Allora il servo cristiano, la serva cristiana fa il suo lavoro per piacere a Dio e non agli esseri umani. Facile da dire, Paolo lo dice più di una volta, sembra facile di dire sì, faccio il mio lavoro per Dio e non per gli esseri umani. Però la realtà è sempre un po' più difficile, più complessa. La realtà è che sì, facciamo il nostro lavoro per il Signore, però ci sono dei limiti. E allora la realtà è che lavoriamo prima di tutto per noi. E poi, se va bene, diciamo di lavorare per Dio, però c'è un po' di ambiguità. E allora la Bibbia ci chiama a un atteggiamento straordinario. Dire io lavoro per il Signore. Gli uomini non l'apprezzano, non lo vedono, ma Dio, lui l'apprezza e lo vede perché Dio non disprezza la donna di servizio, non disprezza il mio piccolo lavoro, perché lo faccio con tutto cuore, per cui voglio onorarlo nel mio lavoro. Questo è un atteggiamento rivoluzionario che Gesù ci mostra e ci invita a seguire le sue orme. Vi parlavo di Paolo che ne parlava, che diceva: servi, ubbidite in ogni cosa ai vostri padroni secondo la carne, non servendoli soltanto quando vi vedono, come per piacere agli uomini, ma con semplicità di cuore, temendo il Signore. Qualunque cosa facciate, fatela di buon animo, come per il Signore e non per gli uomini. E certo che questo testo è una bomba, perché certi la capiscono come i cristiani sono dei stupidi, si lasciano fare tutto, si lasciano schiavizzare, si lasciano sfruttare, devono accettare tutto. E è vero che non è semplice di mettere i limiti, però Paolo parla ai servi e dice a questi servi di ubbidire in ogni cosa ai loro padroni, secondo la carne, non servendoli soltanto quando vi vedono, come per piacere agli uomini, ma con semplicità di cuore, temendo il Signore. E qualunque cosa facciate, fatela di buon animo, come per il Signore e non per gli uomini. Paolo dice che si tratta di cercare a piacere a Dio e non agli uomini. E quando lavoro, faccio un lavoro che voglio fare bene, mettere il mio cuore, mettere le mie forze, mettere il mio tempo, perché è il mio modo di dire grazie al Signore. Dopo che il padrone mi abusi, è il suo problema, ma il mio problema è di onorare Dio nelle mie attività. Chi mette questo modo di fare in pratica cammina nelle orme di Gesù.
e il padrone può avere un carattere difficile, può essere esigente, può essere intransigente, può essere cattivo, ma sono libero verso il mio padrone, perché Gesù mi rende libero. E mi comporto per fare piacere a Gesù e non perché sono l'ostaggio del mio datore di lavoro. Allora Gesù serviva con zelo e ha servito Dio con zelo fino alla fine. Ricordate questo versetto che è ripreso da Giovanni che dice: lo zelo della tua casa mi divora. Gesù era divorato dello zelo della casa di Dio e questo l'ha fatto servire fino alla fine, cioè sulla croce. Quando lavoriamo facciamo il lavoro per Gesù perché vediamo nell'altro Gesù. Gesù ci ha insegnato che quando diamo pane a un affamato lo diamo a lui, perché vediamo Gesù nell'affamato, vediamo Gesù nel prigioniero che visitiamo, vediamo Gesù nell'ammalato che andiamo a incontrare all'ospedale, vediamo Gesù nella donna di servizio, vediamo Gesù nel nostro prossimo. E allora impariamo ad amare il nostro prossimo perché amiamo Gesù. E quello che facciamo lo facciamo con tutto il nostro cuore per onorare Gesù. Gesù diceva: in verità vi dico che in quanto avete fatto una cosa a uno questi dei miei minimi fratelli, lo avete fatto a me. Quando lavori per un datore di lavoro e che vedi nel datore di lavoro Gesù, allora cammini nelle orme di Gesù, perché lo fai bene per fare piacere a Gesù e non soltanto al datore di lavoro. E quando c'è questo zelo e desiderio di servire, con i limiti bisogna essere lucidi, voglio dire, non possiamo lavorare 24 ore al giorno e non possiamo neanche fare un esaurimento nervoso per voler servire tutti, però quando abbiamo questo zelo, Dio ci dà col suo spirito il discernimento per vivere bene. E quando c'è questo zelo tra lavoratori verso il datore di lavoro, qualcosa cambia nel rapporto con il datore di lavoro. E perché parliamo di datore di lavoro? Volevo parlare di sindacati, che sapete che in Italia i sindacati hanno un posto, non penso unico, però raro nel mondo della società. In pochi stati i sindacati hanno così tanta forza a livello dell'influenza del governo. E dunque è interessante parlare un po' di sindacati perché sindacati hanno a che fare nel rapporto tra il datore di lavoro e i lavoratori. Tutti i dipendenti lavorano in spirito di servizio e se lo fanno così, i sindacati vanno in disoccupazione. Perché chi lavora per il Signore non rivendica più e dunque i sindacati non sono più sollecitati. Sarebbe un mondo straordinario e Gesù ci chiama ad essere cittadini straordinari per anticipare questo mondo straordinario che penso. Ci sarà sempre un difensore degli diritti umani per giustificare le rivendicazioni dei sindacati, ma nel tempo di Mosè in Egitto non c'erano sindacati e Dio lo stesso ha soccorso il suo popolo che era ingiustamente sovraccaricato. E questo è importante per noi. Significa che Dio ha visto l'ingiustizia di cui era vittima il popolo di Israele. E Dio l'ha visto e è intervenuto. Non è intervenuto quando gli uomini hanno voluto, è intervenuto nel suo tempo, però non è scappato agli occhi di Dio. Quando siamo sovraccaricati da un datore di lavoro che ci schiavizza, che si approfitta di noi, non scappa allo sguardo di Dio e Dio interverrà lui nel tempo debito e interverrà bene.
E dunque possiamo avere questa fiducia che il Dio che ha visto l'ingiustizia di cui era vittima il suo popolo, vede le ingiustizie di cui noi siamo anche vittime nel mondo del lavoro. La speranza dei seguaci di Gesù è che Dio vede ogni ingiustizia e agisce nel tempo debito per compensare le perdite. E lo vediamo con i figli di Israele, lo farà con noi. I figli di Israele fecero come aveva detto Mosè, domandarono agli egiziani oggetti d'argento, oggetti d'oro e vestiti, e il Signore fece in modo che il popolo ottenesse il favore degli egiziani, i quali gli diedero quanto domandava, così spogliarono gli egiziani. È come se Dio avesse dato un compenso per anni di schiavitù. Sono partiti con tante ricchezze, una liquidazione, diciamo. Hanno ricevuto una grande liquidazione prima di abbandonare la schiavitù, perché Dio ha messo nel cuore degli egiziani di dare tutto quello che chiedevano. Chi si confida in Dio vive le ingiustizie senza amarezza, perché sa che Dio controlla ogni cosa nella vita di chi cammina nelle orme di Gesù. Questo qua è una qualità di vita che non dobbiamo dimenticare, perché noi confidiamo in Dio e possiamo vivere anche le ingiustizie senza amarezza. Questo sembra una pazzia, perché tutto il mondo attorno a noi parla soltanto delle ingiustizie con amarezza. La gente al baretto dell'angolo, le signore al mercato e la gente che si incontra per caso parlano tutti dell'amarezza del governo, dell'amarezza dell'economia, dell'ingiustizia di questo. La gente è piena di amarezza attorno a noi perché non cammina nelle orme di Gesù. Chi cammina nelle orme di Gesù ha questa fiducia in Dio e non coltiva più nessuna amarezza. Invece la rimpiazza con la lode, con la fiducia, con la dichiarazione di fede in un Dio che interverrà nel suo tempo. Dio è stato potente per liberare il popolo oppresso e Dio non ha cambiato. Dio è ancora potente e Dio vuole ancora benedire chi si confida in Lui. Gli schiavizzati trovano nella preghiera la forza per servire e per sperare nella loro liberazione. E dunque quando qualcuno vive rapporti difficili con il datore di lavoro, può pregare. Quando è l'ultima volta che hai pregato per il tuo datore di lavoro? Oh, ma non posso pregare per una persona così difficile, per un padrone così inumano. Oh, non posso pregare per qualcuno che si approfitta di me e che guadagna 10 euro ogni volta che ne guadagnano 5. Eppure non è l'insegnamento che ci dà la Bibbia. La Bibbia ci chiede di pregare per la gente che è in autorità, e se il tuo datore di lavoro ha autorità, è giusto pregare per lui. E quando preghi per il tuo datore di lavoro, allora non puoi più concepire amarezza o un sentimento di rivincita verso di lui. Sono delle cose che hai confidato al Signore. E il tuo padrone può vivere male la sua durezza, tu vivi la tua situazione paradossalmente bene, perché Dio ti benedici, perché hai fiducia in Lui e cammini nelle orme di Gesù. Dove ero rimasto? Ero rimasto qua. Sì. Allora, gli schiavizzati trovano nella preghiera le forze per servire e sperare nella loro liberazione. Queste cose sono state scritte per la nostra istruzione, dice Paolo, e facciamo bene di leggere la Bibbia e di lasciarci istruire a camminare a controcorrente nelle orme di Gesù. I sindacati non possono cambiare i cuori degli esseri umani, Dio lo può. Dunque i sindacati non cambieranno il tuo padrone, ma Dio cambierà il tuo cuore se hai fiducia in Lui.
Quando il datore di lavoro è percepito come un nemico perché dà troppo lavoro e troppo pochi soldi, i dipendenti cristiani pregano per lui, lottano nel mondo spirituale. E questo per noi è una risorsa straordinaria, perché ricercare in priorità il regno di Dio significa ricercare le risorse spirituali per un regno spirituale. E allora Dio ci dà le risorse, le armi spirituali per lottare nel mondo spirituale, essere vincitori. La giustizia dei sindacati non è la giustizia di Dio. Ci sono pochi sindacalisti felici. Mi dispiace di dirlo, però quando li vedo in televisione a rivendicare con amarezza, con violenza, non vedo sulla loro faccia felicità. E mi chiedo perché continuano a fare questo, perché la loro attività ovviamente non genera felicità nel loro cuore. Ci sono pochi sindacalisti felici. A sentirli rivendicare continuamente non vediamo altro che amarezza sul loro volto. E Gesù non militava con i sindacalisti. Dunque, seguire le orme di Gesù significa vivere diversamente i nostri rapporti con i datori di lavoro quando siamo lavoratori, o diversamente i nostri rapporti di lavoro quando siamo datori di lavoro. Vorrei parlare adesso di domestici speciali, perché di nuovo Paolo qui, no, è Pietro, scusatemi, diceva: domestici, siate con ogni timore sottomessi ai vostri padroni, non solo ai buoni e ragionevoli, ma anche a quelli che sono difficili. Perché è una grazia se qualcuno sopporta per motivo di coscienza dinanzi a Dio sofferenze che si subiscono ingiustamente. Infatti, che vanto c'è se voi sopportate pazientemente quando siete malmenati per le vostre mancanze? Ma se soffrite perché avete agito bene e lo sopportate pazientemente, questa è una grazia davanti a Dio. E infatti, a questo siete stati chiamati, poiché anche Cristo ha sofferto per voi, lasciandovi un esempio perché seguiate le sue orme. Il versetto con il quale abbiamo cominciato questo studio era questo: Cristo ha sofferto per voi, lasciandovi un esempio perché seguiate le sue orme. Questo versetto è indirizzato ai domestici che hanno dei padroni difficili e che sono maltrattati dai loro padroni, e a chi Pietro dice che non c'è nessuna gloria di soffrire per avere lavorato male, ma che se lavoriamo bene e che soffriamo è una grazia, perché anche Gesù è stato maltrattato dopo aver lavorato bene e non ha maledetto, non ha insultato, non ha maledetto nessuno, ha servito Dio, e le orme di Gesù ci portano a questa qualità di servizio. Oggi i domestici si direbbe lavoratori o operai, e il rapporto tra datori di lavoro e lavoratori è spesso difficile perché ognuno è convinto che l'altro si approfitta di lui. C'è una lunga storia di opposizione tra i due gruppi e c'è un'atmosfera spiacevole, surrealista, che inquina le molte ore di lavoro. Anche lì c'è la marca del diavolo, il segno del diavolo. Passiamo 8 ore al giorno, un terzo del nostro tempo sul lavoro. E quando viviamo queste ore male, significa che tutta la vita è inquinata da queste ore. E allora Gesù vuole che queste 8 ore di lavoro siano 8 ore piene, in armonia con la sua volontà, nell'amore di Lui e non nell'amarezza contro il datore di lavoro. E Dio vuole che la nostra vita non sia inquinata dalle difficoltà che c'è nel lavoro. In questo contesto la raccomandazione di Pietro va definitivamente a controcorrente. Pietro ci dice che Gesù andava a controcorrente
e che ci chiama a camminare nelle sue orme. Ci sono dei padroni difficili che maltrattano i loro lavoratori. È importante chiedersi fino a che punto un lavoratore deve accettare di essere malmenato e a che punto deve cambiare datore di lavoro, perché se veramente siamo perseguitati è troppo difficile, significa che forse Dio vuole farci cambiare lavoro. Pietro ricorda che Gesù è stato maltrattato, che ci ha lasciato un esempio di comportamento giusto, cioè sopportare pazientemente. L'idea di lavorare per Gesù, non per il padrone difficile, cambia lo spirito nel quale si fa il lavoro. Il padrone è difficile, è il suo problema. Il lavoratore lavora bene, è il suo privilegio. Lavorare male non dà nessuna soddisfazione e non glorifica Dio. E dunque chi lavora male perché è un padrone difficile non rende felice il suo padrone, non è felice lui stesso e non glorifica Dio. Chi lavora per Gesù lavora bene, ne trae una grande soddisfazione. L'impegno del lavoratore nel suo lavoro è importante, per il lavoratore cristiano è una testimonianza, è un servizio fatto per Dio. Pietro dice che bisogna lavorare così, fare le cose bene e farle come per il Signore, perché così la gente, quando sarà visitata da Dio, glorificherà il Signore. E dunque la nostra testimonianza della qualità del lavoro è importante. La qualità del lavoro che facciamo è una testimonianza, è un biglietto di visita. Sono cristiano, lavoro bene perché lavoro per Dio. E un giorno il datore di lavoro si convertirà. E dunque dobbiamo lavorare nella speranza che il datore di lavoro si convertirà. I conflitti hanno un'origine spirituale e vanno affrontati nel combattimento spirituale. Questo è vero nella coppia, questo è vero nel lavoro. La Bibbia ci insegna a non lottare contro la carne e il sangue, ma contro le potenze diaboliche nel mondo spirituale. E i sindacati non lavorano a questo livello, mi dispiace. Per i seguaci di Gesù ci sono spesso delle sofferenze ingiuste, ma l'obiettivo è di seguire le orme di Gesù e comportarsi come lui si comportava, cioè servendo con amore e per glorificare il Padre. Dunque noi che siamo dipendenti domestici, donna di servizio, lavoratori, serviamo in questo spirito. Adesso vogliamo prendere due parla poi del dovere del servitore, ho saltato qualcosa. Ecco, dovere del servo. Allora, Gesù definisce il dovere del servo che dopo una giornata di servizio si rimbocca le vesti per servire ancora. E Gesù dice, se uno di voi ha un servo che ara e bada alle pecore, gli dirà forse quando quello torna a casa nei campi, vieni subito, mettiti a tavola. No, gli dirà invece, preparami la cena, rimboccati le vesti, servimi finché io abbia mangiato e bevuto. Poi mangerai e berai tu. Si ritiene forse obbligato verso il servo perché ha fatto quello che gli era stato comandato? Non penso. L'insegnamento di Gesù non fa comodo. Rimboccati le vesti e servi. Servire fa parte della rivoluzione di Gesù. Questo servitore ha lavorato tutto il giorno nei campi, ha sorvegliato il gregge, ha forse dovuto affrontare un lupo, ha dovuto vegliare perché le pecore si spariscono, forse ha lavorato a coltivare i campi, è stanco, torna la sera, il sole già imbruni, è stanco, torna a casa e suo padrone gli dice rimboccati le maniche, rimboccati le vesti e servi. E Gesù dice è il suo lavoro di servo, di servire. Ha lavorato la mattina, ha lavorato il pomeriggio, lavora ancora la sera. È il suo lavoro di domestico. E dunque noi che vogliamo seguire le orme di Gesù
dobbiamo sapere che dopo aver fatto una giornata di lavoro, c'è ancora del lavoro, del servizio, c'è ancora da imboccarci le vesti e servire. Pietro diceva: fate questo come uomini liberi, che non si servono della libertà come un velo per coprire la malizia, ma come servi di Dio. Pietro contrappone il comportamento dei servi di Dio a colui dei pagani, che utilizzano dei pretesti per giustificare la loro malizia, i loro peccati, la loro pigrizia. Padrone non c'è, possiamo fermarci. Il lavoro aspetterà più avanti. Non è quello che dice Gesù, non è quello che dice Pietro. Ci chiamano a seguire le orme di Gesù e a rimboccarsi le vesti e a servire anche quando nessuno ci vede. Adesso vorrei vedere due servizi che sono ambigui, due servizi che ci insegnano qualcosa, mi hanno turbato e dunque voglio condividere con voi il mio turbamento e analizzare un po' perché mi turbava, perché tutta questa idea di servire e camminare nel nome di Gesù mi turba, perché va a controsenso del mio modo di pensare, della mia ambizione personale e cattolica. Allora vorrei parlare del servizio di Marta, perché Marta è famosa e leggiamo in Luca 10,40, ma Marta, tutta presa dalle faccende domestiche, venne e disse: Signore, non ti importa che mia sorella mi abbia lasciata sola a servire? Dile dunque che mi aiuti. Ecco, Gesù è preso a partito, dovrebbe diventare il giudice tra Marta e Maria. E Gesù non lo fa. Gesù ha un atteggiamento sorprendente, perché ci invita a pensare non soltanto a Maria che ha scelto la buona parte, ma soprattutto a Marta che ha scelto servendo la parte che non era buona. Allora è un servizio di cui Gesù dice non è buono. Marta era occupata o distratta con servire. E Gesù gli dice che non era il caso di servire in questo spirito. Marta serviva in un spirito che non era spirito d'amore, non era un spirito di gioia, non serviva con gioia, era frustrata e venne a dire: Gesù, sono frustrata, la mia sorella mi lascia far sola, falla lavorare anche lei. E dunque Marta non aveva un spirito giusto per servire. Ovviamente Marta non serviva con gioia e il senso del dovere servire schiacciava Marta. E Gesù ha voluto che questo suo atteggiamento sia conosciuto e scritto nella Bibbia, perché è molto diffuso. Quante persone sono schiacciate dal senso di dovere? Devo fare, ancora di più. E si fa in un spirito di amarezza. Siamo schiacciati sotto il dovere. E Marta ci insegna qualcosa. Il suo malumore, lo spirito nel quale voleva servire, ci insegna qualcosa. E Marta aveva forse paura di essere giudicata dagli esseri umani attorno a lei. Pensava: il giudizio degli altri mi fa male, non voglio essere respinta, rigettata, giudicata. E alla fine, per non essere giudicata dagli esseri umani, è stata giudicata da Gesù. E Gesù non è stato favorevole al suo servizio, perché non era un servizio fatto nell'amore. Che cosa è più importante nella nostra vita? Quello che pensano gli altri o quello che pensa Gesù? Perché facciamo tante cose per fare piacere agli altri e alla fine non facciamo piacere a Gesù.
perfino serviamo, c'è tanto volontariato, tanta attività, tanto attivismo, però non faccio Gesù, perché diviene qualcosa che schiaccia, schiavizza gli esseri umani e non è più fatto per la gloria del Signore, è fatto per essere visti e onorati e accettati dagli altri. La paura di essere giudicata dagli altri esseri umani schiacciava Marta e la tirannizzava. Che cosa diranno gli altri se la casa non è pulita? Se il cibo non è sincronizzato? Se non faccio tutto il necessario? Per Marta il necessario era indefinito, dunque infinito. Pensiamoci un po'. Quando il nostro lavoro è indefinito, diviene infinito. Quando si tratta di dire devo pulire, ma che non mettiamo limiti, possiamo passare 25 ore al giorno a pulire e non è ancora abbastanza pulito, è indefinito, è infinito. E l'atteggiamento di Marta ci fa pensare che dobbiamo mettere limiti al nostro lavoro e accontentarci quando le cose non sono perfette, perché Gesù non si lamenta quando le cose non sono perfette. Gesù non aspettava che Marta faccia un lavoro perfetto. Per Marta il necessario era infinito, il servizio era diventato un buco nero che l'inghiottava cruda. E servire così non era buono, diceva Gesù. L'identità di Marta era ricevere Gesù dignitosamente e sembra molto onorevole. E c'era, nonostante parecchia malumore, nell'accogliere Gesù dignitosamente nella sua casa. Vale la pena soffermarsi su questa confusione, perché in realtà Marta non serviva a Gesù, ma serviva l'immagine che voleva dare agli altri di se stessa. Bella confusione. Ma Dio non è Dio di confusione. E se queste cose sono state scritte per mostrare che c'è un po' di confusione nel senso di servizio che abbiamo. Serviamo per essere visti o serviamo per fare piacere a Gesù? Marta serviva per suo ego e non per fare piacere a Gesù. Il servizio non deve diventare attivismo che mette ascoltare Gesù in seconda posizione. Maria aveva messo in prima posizione ascoltare Gesù. Gesù dice che era la buona parte. Meglio un cristianesimo attivo che un attivismo cristiano. Mi ricordo questa parola di un pastore 40 anni fa. Meglio un cristianesimo attivo che un attivismo cristiano. E c'è un attivismo cristiano nel quale vogliamo fare ancora, perché dobbiamo mostrare che siamo impegnati, perché gli altri devono vedere, ma alla fine ci preoccupa poco la gloria di Dio, ci preoccupa molto di più come gli altri ci giudicano. Marta non camminava nelle orme di Gesù e tanta gente che si dedica al servizio non cammina nelle orme di Gesù. Adesso, dopo aver analizzato l'errore di una donna nel suo servizio, e non è perché era donna, voglio analizzare un servizio di un uomo, il figlio maggiore. Il figlio maggiore è il fratello del figlio minore, del figlio prodigo. E allora leggiamo in Luca 15 queste parole. Egli, il figlio maggiore, si adirò e non volle entrare. Allora suo padre uscì e lo pregava di entrare. Ma egli rispose al padre: ecco, da tanti anni ti servo e non ho mai trasgredito un tuo comando. A me però non ha mai dato neppure un capretto per fare festa con i miei amici. Ma quando è venuto questo tuo figlio che ha sperperato i tuoi beni con le prostitute, tu hai amato per lui il vitelo ingrassato? Il padre gli disse: figliolo,
tu sei sempre con me e ogni cosa mia è tua. Il figlio maggiore dice, da tanti anni ti servo. E è vero, andava al campo la mattina e tornava la sera stanco. Era serio nel suo lavoro, molto serio, ma era infelice anche nel suo servizio. Aveva un servizio che considerava importante, però non era felice nel suo servizio. E non si è mai fermato per chiedersi perché non sono felice nella mia attività. Si è rassegnato a continuare a servire così. Si è fatto un'idea sbagliata e ha continuato fino a quando il figlio minorenne non è tornato. E sembra che nel fondo del cuore di questo fratello maggiore ci fosse stata gelosia per suo fratello che aveva fatto grande vita con tante prostitute. Non lo dice, però lo sento dire beato lui. C'era un po' di desiderio. Lui ha potuto farlo, io no. Sono qui a servire dalla mattina alla sera. Questo fratello mio ha sperperato i soldi, però ha vissuto delle belle cose che non ho mai vissuto. Non ho mai fatto festa con i miei amici. Ho vissuto nella povertà. Il figlio maggiore dava l'impressione di rispettare il suo padre, ma nel suo cuore c'erano delle ferite causate dall'educazione, dal passato, da sofferenze. La minaccia del castigo forse l'aveva condizionato a servire e si era rassegnato a servire a malavoglia. C'est la vie, bisogna servire, bisogna lavorare, e così. E in realtà non si è mai fatto la domanda se qualcosa potesse cambiare da lui e se non poteva migliorare la sua condizione di vita. Non si sentiva libero e il servizio era una prigione alla quale si era rassegnato con un po' di masochismo. E sento Gesù dire che lo Spirito del Signore è su di me perché mi ha mandato per rimandare liberi gli oppressi, per aprire la prigione. Questo figlio maggiore era nella prigione del dovere e Gesù viene a aprire la sua prigione. E questo figlio maggiorenne ci illustra il comportamento dei legalisti tristi. Sono nato nella città di Calvino. C'è una certa tristezza nel calvinismo. I cristiani non hanno il diritto di essere gioiosi, perché il mondo è governato dal diavolo e non c'è da rallegrarsi. E questo fratello maggiorenne era triste nel suo servizio. E non è giusto essere triste nel suo servizio. Se Dio ama un donatore gioioso, possiamo estrapolare Dio ama un servitore gioioso. Gesù non ha detto questo, però lo dico da parte sua. Dio ama un servitore gioioso e il figlio maggiore non era gioioso. Chi serva senza gioia non ha capito il progetto di Dio. La gioia fa parte del frutto dello Spirito Santo e Gesù ci dà la sua gioia che dichiara essere completa. La religione genera parecchi servi tristi. La religione propone una vita moralmente acrobatica per meritare il favore di Dio. La religione non ha capito niente alla grazia. Il figlio prodigo, sì, il figlio maggiore, no. Il servizio gioioso è una conseguenza della grazia ricevuta. Questo figlio maggiore era ricco di tutta la ricchezza del suo padre, ma viveva in uno spirito di povertà e di sacrificio mortificante. Quanti cristiani, figli di un padre ricco, vivono in questo spirito di povertà e di sacrificio mortificante come il figlio maggiore? Gesù indica che servire così non è il progetto di Dio. Il figlio maggiore non camminava nelle orme di Gesù. Allora
vorrei terminare e dire che il diavolo sa benissimo che nel servizio c'è da fare per distoglierci dal progetto di Dio. E voglio dire che quando il diavolo non riesce a frenare un servitore, lo spinge avanti fino a quando non è esaurito. E si dice che il 70% dei pastori soffre di un burnout una volta o l'altra nel suo ministero, perché il diavolo lo spinge nel servizio ancora più mattoni, come dicevano i capi in Egitto. Le forze che Dio dà ai suoi servi sono prodigate per la missione a loro confidata, e chi spreca le forze in cose secondarie non ha più forze per le cose principali. E una delle strategie del diavolo è di stressare i servi di Dio, sovraccaricandoli. E dobbiamo stare attenti e avere discernimento per non lasciare fare il diavolo. Un servitore serio non si lascia distogliere dal suo servizio. La distrazione è nemica del servizio. Gesù non si è lasciato distrarre, è rimasto focalizzato sulla volontà di Dio, cioè il servizio. C'è quello che bisogna fare e quello che ci piace fare, e lo Spirito Santo vuole darci il discernimento per non sparirci in attività che piacciono alla nostra carne, ma non corrispondono alla sua volontà. Gesù ha rifiutato il burnout, ha saputo andare in disparte per riposarsi con i suoi discepoli. Servire non è un castigo, anche se a volte è doloroso. Il servire non è un castigo, è un privilegio. Il rapporto tra Gesù e il Padre è sempre stato alimentato dall'amore. Gesù ha compito la volontà di Dio, il servizio al quale era stato chiamato con amore. Seguire le orme di Gesù significa obbedire e servire Dio con amore. Mi fermo stasera con questo versetto nel quale Gesù parla a un servo che ha fatto buon uso dei talenti che ha ricevuto e gli dice: suo padrone disse: va bene, servo buono e fedele, sei stato fedele in poca cosa, ti costituirò sopra molte cose, entra nella gioia del tuo Signore. Stasera vorrei fare mia questa parola di Gesù. Voglio servire in tal modo che al giorno del giudizio Gesù mi dica: va bene, servo buono e fedele, sei stato fedele in poca cosa, ti costituirò sopra molte cose, entra nella gioia del tuo Signore. Amen, amen, amen. Signore, ti ringraziamo per la tua parola che stasera ci prende a controcorrente, per la tua parola che ci sorprende con una saggezza che non è la saggezza del mondo, con dei pensieri che sono i pensieri che hanno alimentato la vita di Gesù nel servizio fino alla morte. Ti ringraziamo, Signore, perché queste cose sono state scritte per la nostra istruzione, a noi che siamo arrivati alla fine dei tempi, perché tu vuoi per la vita dei tuoi figli e figlie una qualità di vita che il mondo non conosce. E seguire, camminare nelle orme di Gesù e scoprire questa qualità di vita con lo Spirito Santo. Perché quando non camminiamo nelle orme di Gesù rattristiamo lo Spirito Santo. L'amarezza, l'incredulità, la disobbedienza non ti glorificano e rattristano lo Spirito. Vogliamo imparare, Signore, a farti piacere nelle nostre attività, che siano attività a casa, al lavoro, in chiesa o dovunque. Vogliamo fare tutto per la gloria del tuo nome, servirti e dirti grazie, grazie e ancora grazie per Gesù che è venuto a salvarci, a strapparci dal vano modo di vivere che vediamo attorno a noi e che rattrista la gente, che la schiavizza, che la amareggia. Oh Signore, grazie nel nome di Gesù. Amen, amen, amen. Grazie per la vostra pazienza, che Dio ci benedica. Ci vediamo giovedì sera per cantare, lodare il Signore e pregare assieme. Che Dio ci benedica. Amen.